mercedes amg c63s e performance non è per deboli di cuore un'auto che fa delle prestazioni della sportività il suo credo e che con f1 edition raggiunge un livello di esclusività senza precedenti ispirata al mondo delle corse la f1 edition si distingue per un look aggressivo inconfondibile grazie alla livrea manufacture alpin gray uni con profili rossi che accentuano le linee sinuose della carrozzeria i cerchi in lega da 20 pollici neri con finiture rosse riprendono il design di quelli della medical car del campionato di formula 1 completando così l'estetica da gara sotto il cofano la c63 mgs f1 edition nasconde un cuore pulsante da 680 cavalli e 1020 uniton metro di coppia il sistema ibrido plug-in che combina un 2.4 cilindri con un turbo elettrico e un motore elettrico posteriore entrambi accoppiati alla trazione integrale formatic e al cambio automatico a nove marce questa classe c garantisce prestazioni da brivido 0 a 100 in soli 3 secondi e 4 e una velocità massima limitata di 250 km orari questa vettura però non è da intendere come una classica plug-in pur permettendo di viaggiare in sola modalità elettrica la power unit è pensata per scaricarsi e caricarsi rapidamente come una tecnologia di derivazione formula 1 regalandoci un boost di potenza immediata che non fa rimpiangere i vecchi 8 cilindri amg l'abitacolo non è da meno i sedili amg performance in pelle nappa nera con cuciture rosse offrono il massimo del comfort e del supporto mentre le modanature in carbonio e i badge amg illuminati di rosso sul battitacco creano un'atmosfera da vera auto da corsa il volante con corona in pelle microfibra dinamica assicura una presa perfetta mentre le placchette f1 edition sulla plancia i tappetini con logo f1 rosso sottolineano l'esclusività di questa versione ispirata dalla formula 1 e sviluppata da falterbach mercedes amg classe c 63 s e performance combina prestazioni da supercar ad una sorprendente versatilità per l'uso quotidiano scoprila in tutti gli showroom trivellato e su trivellato punto it trivellato da oltre cent'anni